come un ballarone. Come era arrivato da giù che arriva al faro. Da giù al pico dove ero io. No, ma ha detto fa l'impennata, siccome. Vabbè, lì la fa, dai. Qui allora, se no ti fermi. Lì. Hai visto fumata che ho tirato io prima di prendere? Era appena io la Francia mi sciacquo su queste ciabatte che... Faccio fare una scalata con le Laggiù su YouTube. Enzo fa. Laggiù lo sai. Devo imparare. Ci arriva anche a manetta alle bue laggiù. Voli via. Sembra che ti vada via il motore. Te ci sei registrato su YouTube? Provo. Non deve essere difficile. Ma vedi, tu sai il coso dell'uomo in così. Un mino show. Sì, ma la voce qui, vabbè. Poi lo sentono. Già è vero, dai. Vabbè. La canzone mi fa schifo, mettici la canzone. Vuoi metti la canzone con tutti i rumori? Fa uno sprint anche a me quel video. Mettimi anche me, scusa. Sì. Dai. Faccio un altro. Ci vuole entrare anche me. Se non la tiri in un modo mi ha sgranato 2 volte. Sono qui c'è tutta la merda nella scarpa. Non è che ti devi dare. Devi fare figlia alla peste. Ora qui passa a sparo e metto laggiù. Ecco. A che segnale io ti farò. Dio. E me ne fa un altro passaggio. No, faccio che scende, ti dà il casco. Oh. Ecco.